Il Sud Estival è un sacco di persone che mi fanno ridere, un sacco di persone che sono intelligenti, un sacco di persone che producono cultura, un sacco di persone alle quali devo dire grazie. Grazie per avermi invitato qua. E ho anche detto giusto, Sud Estival. Sono una delle poche mi pare. Ciao.